C'è il vento, te l'ha fatto Falsa le traiettorie e il vento che è una cosa impressionante, l'ho visto stamattina Vai Sammy, vai Sammy Chi è la porta la sua, se la prende Questa è la porta la sua, se la prende Questa è la porta la sua, se la prende Era fuori Questa è la porta la sua, se la prende Paolo! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti